Buonasera a tutti ragazzi sono Kanoia e benvenuti in questo nuovissimo video Oggi voglio tornare a fare Sliderio perché avevo voglia di tornare su questo gioco Scalare un pochino che ne avevo portati due di video però il secondo l'ho eliminato perché ho avuto dei problemi Quindi ho eliminato un video di Sliderio e ho detto eh perché non riprovorlo, magari vi piace Non lo so, ditemi se potrebbe interessarvi questo genere di video ogni tanto A me diverte come gioco, è un gioco cazzutissimo, mi diverte E niente ragazzi torniamo a comandare con Arca di Casa Blu Vai lasciate un mi piace, vi lascio al video, ciao! Arca di Casa Blu is the name of the victory, oh yes! Ok siamo piccini ma presto diventeremo tanto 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 lunghi Vieni qua piccolo amico violetto, plop ti chiami perché è il rumore che fai quando cadi Ah mi vuole chiudere, mi sta chiudendo infatti Ah! T'ho fregato! Sono una persona troppo intelligente Uno dice, eh sai oggi ho ucciso un verme Avevo fatto una cosa bellissima nell'arco di 5 secondi e muoio così Non è giusta la vita però, che caspita Oh ma quello va avanti così, non si ferma Ma se li faccio così? Oh questo che carino, con la faccia sorridente Aspetta che ti mangio Mamma mia ragazzi sono troppo macabra Cioè quando gioco a questo gioco Cioè proprio ho questo istinto omicida che è in me Proprio che negli anderi mi sento troppo tantissimo Oh oh un altro l'ho ucciso, più figo Va bene, va bene, va bene Non mi faccio così, provo a uccidere questo che è un pochino più Oh, l'ho ucciso qualcun altro E va bene Maledetto Ma che cacchio faccio? Così a caso Ma moriamo a caso Siamo forti però vogliamo morire a caso Oh No Convinta di farcela Vabbè E dove vuoi andare? Vuole qui vedere? Ah L'ho fregato Su Raga Se vedete un'arca di casa blu Non chiudetelo Non chiudetelo perché lui sa come difendersi Te, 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 te Pupo te lo dico Lascia Ma perché? Devo morire subito dopo che faccio una cosa stra bellissima Oh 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 che cosa sto facendo della mia vita? Wiii Oh mio dio Sono impazzita Sono andata a razzo così improvvisamente Non ho più capito niente Carino mio Wiii Guarda che ti chiudo Oh cavolo Oh cavolo Oh volevi Guarda che ti chiudo questo Olè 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 Oh oh Qualcuno è morto Qualcuno è morto Aspetta che ti chiudo Arcavi casa blu Perché? È arrivato a 2000 Eri così vicino Alla vittoria Non è vero mai Però pazienza C'è un arcavi casa blu lì Arcavi casa blu Siamo amici Dai che siamo amici Unisciti a me È il mio percorso Grazie Arcavi casa blu Minuscolo Oh ma c'è più di pai Grande Me lo mangio Oh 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 Eheh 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 Volevi raga C'è ma proprio qui Oh eh Volevi parte 2 Mamma mia ragazzi Oh aspetta ma quello è molto grande Molto grande Sei molto grande Eheh Orca vacca Cosa ho fatto? Ma questo Che si suicida In questo modo Ciao Molto grande Molto grande Molto grande L'ho ucciso No non mi ruberete Tutto Ah Ah Oh Cosa sta succedendo Pensavo di morire 20 volte Invece sono ancora viva Grazie Oh Arcavi casa blu minuscolo Aspetta che mi chiudo entrambi Oddio Oh Oh No No Oh Oh Sì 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 Mi provoca Veramente Delle reazioni esagerate Però Dovete capire che io faccio delle cose bellissime E poi muoio come una cogliona Ero arrivata Ero arrivata a 4.390 punti Ci avete tutti con Arcavi casa blu perché è più bravo di voi Eh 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 Si vendicherà Magari non adesso Però si vendicherà Eh ma cosa vuoi fare Ma cosa vuoi fare Sto scemo che mi vuole chiudere e poi muore Muore anche l'altro Ma che pirli Questo continua ad accelerare Eh Cacca meno male Meno male Meno male che si è schiantato Se no morivo Tantissimo morivo Eh No Cosa vuole fare questo Eh Ah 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 Lo sapevo guarda Lo sapevo Lo sapevo Eh Che infame Meno distratta Eh ma dove sono spawnata Sono morta Grazie Questa è stata un'esperienza veramente indimenticabile Eccolo Eccolo questo romazzo Uh Mio Pappete Uh guardala guardala Cosa è successo Cosa Però è stato bellissimo Non mi chiuderai mai Uh Volevi eh Volevi C'è riuscito Voleva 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 bene Volevi Ti sono i serpenti Sì ci sono i serpenti C'è un grande PewDiePie Ciao Grande PewDiePie Orca miseria Orca casa blu No era morto PewDiePie Me lo peppavo tutto Invece sono morta anch'io Cibo Ah Sono diventata cibo Molto velocemente C'è un'orca casa blu enorme Amico Siamo amici Non mi chiudere Siamo amici Non mi chiudere Sono un tuo simile Perché questa gente Non vuole Essere amichevole Oh Oh Grande Oh oh Ciao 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 Oh Mamma mia Eh Mio Oh Cosa sta succedendo Cosa Della mia vita Porca miseria No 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 Questo mi rubrà tutto Quanto il mio avere Non voglio Non voglio Ho fatto tutto io Questa cosa Questo mi ha rubato tutto Tutto mi ha rubato Tutto E vabbè Quando è così È morto Mio Mio È tutto Mio Oh oh Aspetta Quanto ha di puntito 5.900 Oh my god 5.900 di punticcio Sono fortissima Porca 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 Mamma mia Amo il rischio Amo proprio il rischio Per così poco Wow Amo il rischio Tantissimo Wow Eh ma questo Cosa vuole fare Mamma mia Questo sta tentando Di Guarda che ti faccio Il culo Brutto schifosino Ecco Ecco Stai lì e muori Stai lì e muori Stai lì e muori Stai lì e muori Stai zitto E muori Dai muori Dai Vedo se muori Oh Finalmente Ci vuole tanto Bene Ora sono abbastanza grande Devo cercare di non fare Cavolate No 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 Non me lo rubare Non me lo rubare I'm free Mi mancano solo 3000 Per arrivare in classifica Non è impossibile Però questi No Avevo benedetto Sto laggando Wow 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 Quella uccisione Che kill Che kill MVP MVP Che no MVP Urca Come l'ho fregato Come l'ho fregato Mio Guarda quanta roba buona Ah C'è altra roba lì Urca vacca Però è tutta sua Oh no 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 Mi sono schiantata Che vida di merda Cibo Vabbè ma che cavolo c'è Ma neanche il tempo Da arrivarci Che quello Mi è separato avanti Ma Oh cibo No Cavolo Ma perché No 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 Qua ci sono troppi sorventi Però lì ho visto cibo Marca miseria Pochissimo Ne è rimasto per me Oh È morto No forse non era quello Che dicevo io Ma chi se ne frega È morto Che rischio Che rischio Che rischio Mio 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 Oddio c'è questo piccolino Eh piccolino Mi spiace ma Piccoli non possono stare Tra i grandi Oh Mamma mia Quanta roba qui Orca miseria Orca miseria Oddio Oh Devo stare calma Montiamo la camera No Dove passo adesso Dove passo Sono passata Non si sa Mi stanno rubando Tutto il cibo No questo è mio Però Questo è mio Questo gioco Non fa per me No io Sono una persona pacifica Che non amo fare del male a nessuno E questo gioco sento che Non è per me Mi ammazzo tutti Che E lasciate un mi piace Noi ci vediamo al prossimo video Ditemi se volete Altro episodio di Sliderio Ciao ciao